Siamo alla terza A del Liceo Classico. Per il Dante di 2021 abbiamo pensato di fare un veloce escursus attraverso i più bei versi di Dante Alighieri. Vi presentiamo dunque questo breve viaggio attraverso la Divina Commedia. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura. La dritta via era smarrita. O muse, o alto ingegno, ormaiutate, o mente che scrivessi ciò che io vivi, qui si parrà la tua nobilitate. Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Era un dimonio con occhi di bragia, loro accennando tutte le raccoglie, batte con remo qualunque sadagia. E caddi, come corpo morto cade. Era già allora che volgi il tisio ai nomi canti, e intenerisce il cuore, lo dì, candetto e dolci amici a Dio. Amorca al coro gentile esatto si apprende. Amorca non l'ho amato, ama perdona. Nessun maggior dolore che ricordarsi sia il tempo felice nella miseria. Quel giorno più non vi leggemo avanti. O tosco, che per la città del fuoco vivo ten vai, e così parlando onesto. Possi così, colà dove si può, e ciò che si vuole, e più non dimandare. Uomini fummo, ed ora siamo fatti sterpi. Bendro dovrebbe essere la tua ampioppia, se stati fossimo anime di serpi. Se tu segui la tua stella, non puoi fallire il glorioso porto. Sei ben m'accorsi nella vita bella. Considerate la vostra semenza, fatti non foste a viver come bruti, ma perseguire virtute e canoscenza. La bocca sollevò al fiero basto, quel peccador forbendola a capelli. Per correre miglioracque, alza le vele, o mai una micella del mio ingegno. Biondo era, e bello, e di gentile aspetto, ma all'un dei gigli un colpo aveva diviso. Libertà va cercando che si cara, come sa chi per lei vita rifiuta. E lì, per trarre l'amico suo di pena, che esso stenea. Nella prigione di Carlo, si condusse a tremar per ogni vena. Men che dramma di sangue mi è rimaso che non tremi, conosco i segni dell'antica fiamma. Uro è disposto a salire alle stelle. Per lo gran mar dell'essere. La gloria di colui che tutto muove, per l'universo ventra. E risplende in una parte più e meno altrove. Transumanar significa perverba, insiporia. Quali per vetri trasparenti e tersi. Over per acque nitide e tranquille. Poscia che Costantin l'aquila volse. E se il mondo sapesse il cor che liebbe, mendicando sua vita a frusto a frusto, Sai lo loda, e più lo loderebbe. Ma regalmente sua dure intenzioni ad innocenze o perse. Il crudo sasso, intratevero ed arno. O sanguis meus, o superinfusa. Grazie a Dei, sicut tibi cui. Bisum quanceli, jano areclusa. Non va però che i tuoi vicini vidi. Poscia che si infutura la tua vita. Dette mi fuori di mia vita futura parole gravi. Avvenga che io mi senta bene trago nei colpi di ventura. Tu proverai sì come sa di sale l'opone altrui. E come duro, Halle, lo scendere e salir per l'altrui scale. Fede è sostanza di cose sperate. È argomento delle non parventi. Luce intellettuale piena d'amore. Amor di vero ben pien di letizia. Letizia che trascende ogni dolciore. Vergine madre, figlia del tuo figlio. Uomile e alta più che creatura. Termine fisso e eterno consiglio. All'alta fantasia, qui mancò possa. Ma già volgeva il mio odiseo e il belle. Sì come rota che quel mente è mossa. L'amor che muove il sole e le altre stelle. L'amor che muove il sole e le altre stelle.